Ciao a tutti e benvenuti a SEMPLAY è rimasto che avevo cacciato, anzi catturato il monobloss e me l'ho fermato qui, quindi proseguo VAMOSTA ragazzi che adesso si può stare con la prossima caccia allora resistenza al fuoco impedisce di essere spinti via resistenza all'acqua perciò tra il successo delle combinazioni resistenza al tono impedisce spaventato quando viene scoperto da un mostro resistenza al ghiaccio spesso idricidario subito VAMOSTA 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 adesso tanto e qui la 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 è una cosa del cazzo ma dai dio madonna iniziamo molto male pan, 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 pan pan, pan, pan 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 correva che pega faccio la sua pataca verratos è incazzato non mi lascia momenti per cavalcarlo questo malefico una donna santa sembra che consiglio beh non cazzo di me adesso forse riesco a toccare su questo cazzo quindi se ne va maledetto madonna è la prossima finita vi riesco tutti che cazzo no cazzo la prossima ah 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 che spettacolo e massacolo altra specchia che mi arriva e vai una volta sali davanti alla bocca è un problema io la vi ragazzi allora l'avvento resistenza e soprattutto l'energia ok la mossa allora sembra che devo andare da di qua dai mailings lasciatemi in pace eccolo la strana che venga qua dai cavate anche voi qua capitano aiuto no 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 buonotte non lo sapevo me no crack no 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 senza volerlo lo tiro su l'aiuto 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 madonna miseria l'aiuto che cazzo di danni fa gli è buon si è passato un po' se non avessi la difesa alimentare contro al fuoco lato è un bel affanculo dell'altro il donore è un bel affanculo l'altro se merda vediamo se sto calcati un'altra volta bene beh non sono più addoni non ci hai provato porca puttana un momento che mi fa fuori aiuto brava da pazzi insomma anche da solo ragazzi brava matti l'aiuto la stranza porca miseria mi è mancato un filo che mi facesse fuori se pensate un po' come anche la buona difesa dal fuoco mi fa bani enormi ma la faccia cazzo via par ciao ciao e porca puttana posso fare qualcosa perciò perciò l'ho la l'ho la la l'ho la Ma quanti cazzo di Dani fa sto Rathalos? Bravi ragazzi Ah qua vieni stronzo Ah hai fame eh? Ma io vedo se questo è tutto rosso Vediamo un po' Vieni Karathos Aiuto Vieni Vieni ragazzi Ha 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 Vabbè Pan Sarà meglio che metto il segnale rosso lui Pan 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 Siamo a mettere la coda Aiuto Eh cazzo To stronz Cazzo C'è incazzato Ma che sei allenato? Ce l'ha con me? Ragazzi voi siete grandi Cazzo Going Pan Mozzato la coda Non posso farlo neanche Bravissimi ragazzi Il cinema è neanche allenato Bravissimi ragazzi Allora si è andato di là Sarà meglio che faccio così Non vai a fanculo anche te Si è l'aggetato del cavolo Non è l'aggetto Non è l'aggetto Che fai? Grazie Grazie Ok Grazie Ti è piaciuto lo schianto a terra, caro Rathalos? Mi è piaciuto più o meno che a terra. Pan, pan, pan Pan, aiuto Pan, pan Hehehe Mozzata toccato ancora Mi sono anche incazzato Beh però, te ne devi andare però Dai, latene Dai, bravo Ok Vamos Forza ragazzi che ci manca poco Perfetto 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 il piaccia l'arma il piaccia l'arma e il piaccia il piaccia il piaccia e questo è il piaccia il piaccia e qui a barcaratus e qui andiamo da onde Mamma mia! Bravissimo ragazzi! Ancora vigore! Aiuto! Bravi ragazzi! Maddono! Questa cosa fa così! Non lo male! Andiamo un po' E dai! Vediamo troppo! Nuovete! Ehi! Dopo tutto! Questa! Questa! Perfetto! Quindi! Non ci credo Non ci credo Non è così spaventoso No cazzo Te mori radio no? Mori Mi spielzo la schiena Oh non la guarda E tecropassi Maledetto schifoso Non è stata una passeggiata proprio Ah ok Alla raffanculo lo prei Ma l'ho detto schifoso Andate piuttosto fido a torci in certi momenti ragazzi E non così poco Allora Carapace Scaglia più Scaglia più Bulbo Sfaramatura più 3 Wow Mettere drago più Bene Dragonite Non mi serve Carbalite Non mi serve Sperone Scaglia più Carapace Allora Allora Voi avete ragazzi Allora Alla te racconta Tu fa anche Dragonite Carbalite Che non mi serve Atulion Carbalite Sfaramatura più Manco mai Un po' qua Cazzo Questa si è bella Una pena volentieri Questa Non mi serve Ottimo Atulion Al compagnia Tanto espressione Di alto grado Ora Poi richiedere Un nuovo inizio Nel teatro Un nuovo inizio B Cosa parlerà Non si sa Vabbè Allora qualcuno deve parlare Nel teatro Andiamo Vediamo un po' chi mi deve parlare Poi mettere Feline Immaginavo Buonasera Feline Mi dica tutto Sono riuscito a superare Il re fiammante Del sogno Bene Un altro brano cantato Bene Bene Perfetto Ah un nuovo inizio E il titolo Ok Sembrava Un altro Più che altro Oddio Adesso deve salvare la PCPS Adesso mi schiaffronato Mostra Eh No grazie Ah no Strano Vabbè Meglio così Ciao caro Feline Prima o poi riuscirei a salvare la tua PCPS Del tuo sogno Allora Bene ragazzi Questa è un breve PCP E ci vediamo al prossimo Ciao a tutti Ciao a tutti